Una terra che esprime, rafforza e sigilla il legame con il suo poeta. L'atmosfera è magica, unica, straordinaria nel Teatro Romano di Lecce. Scenario perfetto per un riconoscimento che richiama l'impegno, il lavoro, l'eredità importante e storica lasciata da Vittorio Bodini. Per la prima volta in assoluto ecco il premio letterario internazionale che sia da stimolo e incoraggiamento. E le parole di Bodini, tornate con forza e sentimento all'interno del teatro, sono state pronunciate dal presidente della Regione Puglia Nichi Vendola e dal sindaco di Lecce Paolo Perrone. Un'aria d'oro, mite e senza fretta, si intrattiene in quel regno, ingranaggi inservibili, fra cui il seme della noia schiude i suoi fiori arcigliamente arguti. Organizzato dal Centro Studi Vittorio Bodini con il sostegno dell'Assessorato al Mediterraneo, Cultura e Turismo della Regione Puglia e il patrocinio del Comune di Lecce, il premio Vittorio Bodini ha visto come guida Enrica Bonaccorti, un pubblico di appassionati di poesia e letteratura d'autore, e sul palco i vincitori di questa prima edizione della manifestazione, il poeta Valerio Magrelli con il suo Il sangue amaro e il traduttore Matteo Colombo col Giovane Holden, scelti da una giuria internazionale ed esperti, e tra questi anche la figlia di Bodini, Valentina. Ecco quindi il poeta italiano più significativo e la migliore nuova traduzione di classici a sottolineare la doppia veste di Bodini, poeta ma anche traduttore. Un premio che è un simbolo per onorare come merita il grande cantore del sud e delle sue contraddizioni nel centenario della sua nascita. Il buio come è lungo nel sud, tardi s'accendono le luci delle case e dei fanali. Le bambine negli orti ad ogni grido aggiungono una foglia alla luna e al basilico.